Ciao. Ciao, come ti chiami? Mi chiamo Sempronio, ho 18 anni e vengo da Porto Gruaro. Cosa ci porti, Sempronio? Ma che ti cambia quello che porto, tanto sono un genio in tutto. A 18 anni sei già così sicuro? Beh, più di te. Guarda che nello sport solo chi è umile può migliorarsi e vincere le gare. Esci dalla piscina, Fede, il mondo vero è all'asciutto. Uè, coso, ogni tempi si portava rispetto. E le scimmie stavano cominciando a camminare erette. Ti faccio ridere, Frank, prendi appunti allora che ne hai bisogno. Ma in che senso? Sempronio, facci vedere cosa hai portato. Visto? Sempronio, non so che dire, immagino tu ti sia allenato tanto. Non tantissimo, non serve, il mio è un talento naturale. Mi spiace, ma per me è un no. Capisco, tu non ne sai niente di sport. Federica, diglielo tu. Sempronio, i presupposti sono buoni, ma devi lavorare molto più duramente e avrai risultati incredibili. Per il momento, però, non sei ancora pronto, per me no. Di salti non ne sai niente, Federica, e continua a nuotare, va. Anche per me no, ma non mollare. Ma mollare cosa? Una sberla ti molla? Io ti do un sì di incoraggiamento invece. Ma chi te l'ha chiesto, Franco? Dispiace, Sempronio. Posso dire un'ultima cosa? Certo. So che la mia performance non è stata al massimo, ma c'è un motivo. Mio papà è morto quando ero piccolo, mia mamma è molto malata, mio zio è in prigione. Da bambino venivo preso in giro perché ero ciccione, perché non potevo permettermi delle scarpe di marca, perché sono povero. E mi dicevano che sono un illuso se cerco di inseguire i miei sogni. Ma il mio sogno più grande è quello di strappare un sorriso a due bambine. Se questo significa essere sciocchi, allora datemi pure dello sciocco, perché penso che ognuno di noi abbia un talento, il talento della vita. E per questo non smetterò mai di inseguire i miei sogni. Quattro sì! Era ora.